Let's go bitches! Breve intro al video di oggi Allora per prima cosa voglio dirvi che oggi giocheremo contro i Rapid e gli Impact in streaming Inoltre a questo voglio dirvi che vorrei avere tutto il supporto da voi Perché oggi ci saranno delle persone a controllare quante views faremo, cioè quanti spettatori live faremo durante lo streaming Oltre a questo voglio dirvi quelli che sono i premi del contest che ho fatto per domenica Le classiche clip top 5, top 10 in questo caso che sono delle clip divertenti a cardiopalma Come vi ho già detto, bloccare la palla in uplink all'ultimo secondo, fare un lancio epico che vi consente di vincere o pareggiare la partita Ninja defuse, quick scoopate allucinanti, cose del genere Comunque i premi sono, allora il primo posto sono un Control Freak versione Black Ops 3 Sarebbero i Control Freak classic, però in versione Black Ops 3 è una versione speciale Offerti sempre da GameXP come il secondo premio che sono gli A.A. Shock, Bloody Bros e gli Ugly Orange Che sono due tipi di A.A. Shocks che anche io ho utilizzato e consiglio molto di utilizzare specialmente per chi gioca su One Perché vi danno quella possibilità di rallentare la mira Oltre a questo, il terzo premio è il tubetto di Gamer Grip La Gamer Grip, per chi non lo sapesse, è una cosa che uso pure io in LAN a volte O prima dei match importanti, che vi consente di non sudare dalle mani Comunque, ragazzi bitches, io vi saluto, vi lascio al video, ci vediamo oggi in streaming Let's go! Bella la pistola Mi piace la pistola E' tratto la pistola? Sì, sì, l'ho trovata dove sta Una figata Sento pure la mimetica Pure la mimetica Ma è stupenda Ma poi è precisissima Spara a proiettili Che va che spara No, aspetta, non ci miro però Non c'è tipo automira Non arri in culo Però non automira Ma porco due Bella, però è bella Questa qui se ti devi allenare con quest'arma Fai pezzi Non c'è automira Non c'è automira Non automira E' difficilissimo E' quando ti trovi in uno scontro faccia a faccia E' difficilissimo Oh mio dio, l'ho tornato malissimo Ma poi è troppo bello come spara Meglio del cazzo Lancio di approvvigionamenti UAV alleato in sorgono No Il gioco è divertentissima Basta, ho trovato il mio nuovo allenamento Bellissimo Quando sparino in fire E' stupenda Questo l'ho tornato malissimo Questo l'ho ammazzato 3D's Madafuga Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio C'è tutte le streak sul più forte del mondo Oh mio dio Non muoio Ragazzi c'è tutte le streak E' stupenda quest'arma E' troppo bella Abbiamo perso Charlie Charlie Marenica No Sono morto cazzo Ed è proprio brutta Mamma mia E' stupenda quest'arma Vediamo al secondo round Che c'ho Adesso al secondo round Gli tiro tutte le streak esistenti sul pianeta COD Cioè E li devasto C'ho tutto C'ho tutto C'ho quattro streak Guarda Cinque ne ho Vabbè S'è troppo bello Con calma Le devo tirare Perché ne ho veramente troppe Ma questo mi tira il razzo in faccia Guarda Porca troia Schiva Mi ho tirato il disagio Il disagio Sbagliato Bobobooo Sbrobobooo Quanto è bella st'arma Nooo Mi ha ammazzato da Diego Mi l'ho fatta una vita Stupendo Mori, merda Deve ricaricare Boh, mori, merda Dov'è? Ce n'erano Ecco l'asso Va, vieni, lo scontro che Pistole Che challenge Niente, ma te li dai Quello c'ha le doppie pistole Ancora meglio, me sento Con quella classe, male No, io ho dato la lamata Dai Che cazzo è? Tipo un Un teruolo di ferro Boh, baby Boh, baby No, oh, non riesco a dare la lamata Alla gente, porco tu che mi ammozzo Ma gli è entrato con colpa No, basta quello col pompa Ma la gente che gioca col pompa Gioca solo per rompere i coglioni Mi dà un fastidio Nooo, che ti ho fatto Che ti ho fatto Ma dai Ma la lama è finta La lama sotto alla pistola È un cazzo di chiodo Non serve a niente Oddio, l'ho rotto Oddio, che cosa figa Ho doppie pistole E fanno un male voglia Oddio Boh, baby Che c'è? Boh, baby Che c'è? C'è solo un posto Non c'è abbastanza posto Prendo più in questa città Fuori dal cazzo In questo corridoio c'è posto solo per me Fuori dal cazzo anche tu Mamma mia, questo corridoio è mio Ma non viene più nessuno Oh, wow You got a long shot Il corridoio è mio Ma quello si tiraiare Non tirò mai Oh